Mia madre mi sta facendo delle castagne per merenda, perché? Comunque il mio canale è in descrizione ragazzi E anche i nostri Ma in quale video? Io non sono visto Ma come no? Ma se non sei più strano Sì, sono visto Oggi facciamo l'agricoltù Cos'è un filler? Che malattia è? Vai, fai il pentafiller Lì sopra dove hai piazzato la lava Non te ne arrivi un Fai un ponte per tornare il filo assù E li inchiappetti tutti Ah, sì Ciao a tutti ragazzi Io sono Suri e benvenuti Con un nuovo episodio di Minecraft Minigames Siamo su una team Skywars Con Lore Sheffer e WoW23 WoW23 Ok, è morto WoW Ecco, ecco Saluta, saluta WoW Ciao, ciao, ciao Mia madre mi sta facendo delle castagne per merenda Perché? Buono, buono Giusto, mandacelo per i mail Sì, ecco O perché ragazzi Non lo posso capire che loro Sheffer è davvero un tardo Perché non ha capito che le castagne non ci mandano pure i mail Mandacelo per poste e basta Va bene Mi servirebbe un recapito telefonico Ok, glielo darò Ok Recapito telefonico? Anche i nostri Ma in quale video? Io non sono di strano Ma come no? Ma se mi sono di strano? Sì, sono di strano Ok, allora venga, venga Venga con me Giù Venite, venite Andiamo da WoW Ok, ok Dove sei? Sono l'unico ritardato che sta andando verso altre idee Minimo adesso caro di nuovo io Aspetta che mi preparo Mi era male che ne sei consapevole Ok, grazie Anche io TVB, Lore Grazie anche io Magari muori sotto un tram Cosa? Magari Ecco, lui fa i pillar perché noi abbiamo blocchi, certo Si Uno Due E mi tocca il tardo al terzo Come? Triple killer Ho fatto implodere un team Ottimo Va bene Vai Un team è andato Le mancano gli altri Io non mi sto mettendo l'armatura, vabbè Anche io Guarda, se volete prendere qua Favorito C'è solo un po' di roba Non voglio fare lo sciagallo Né, questo arco è mio però Mi tocca con l'arco o lo ammazzo? Io non c'ho l'arco Ce l'ho io l'arco adesso Ecco Anche io no uno se ti interessa C'ho un poverino Ecco, io no Io che sono quello che un attimo gioca più in attacco Non c'è un cazzo No, tiri l'arco Tieni, io ti do questo Prima non mi puoi droppare l'arco Non c'è una spada più potente, no? Diamante, ti va bene Ce l'ho in diamante No, incantate Tieni, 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 tieni Fa un cuore In più Qualcuno c'ha gambaletti e il metto di diamante? No Cosa? Testa e leggings Tieni Intanto tieni le leggings, normale No, me le faccio Non morire, Vau Vau, andiamo su Andiamo su Verso la prossima isola Su, su, salta, su Vengono, vengono, vengono signori Che qui c'è il vino buono Ma io non vedo più Sparisce Oh Certo Eccolo qua Ho anche la magia nera Ho anche il potere della magia nera Magia con le carte No, quello sei tu Io sono più magia nera Dark magic Ok, facciamo una crafting table No, aiuto Questo sta Si sta facendo la casetta La serie vanilla Esatto Come in tutte le Sky Wars Che facciamo io e Lore Bene a tutti ragazzi Sono Lore Schaeffer E oggi Siamo qui per la prima serie in vanilla Sui Sky Wars Sì Oggi facciamo l'agricoltura E alla fine chiudi Ah, Protection 3 Perché Dopo 40 giorni di partita All'inseguimento di Vau Sì, diciamo che l'abbandono Della squadra All'ossaria Ecco Bravissimo Suriv Vai così ti voglio Aggressivo Suriv Più aggressivo Suriv Più aggressivo È morto Ma sparisce L'hai un giro Ottimo Ma spariscono Beh, vabbè Qui c'è un secchio di lava Saluto Allora io Inceguiamo Si aspetta un attimo Mi piacciono le scale Le cose sicure a me Mi piacciono i treni No, che be', attento Chi è che si freccia? Sono là Chi è che ci sfreccia? No, è quello là sopra di noi però Ah, ci sono i due Qualcuno ha un Abil Non ora, scusami Sono impegnato Sto facendo Sto facendo il tetto Nella nostra cittura casa Mi sto salvando Mi sto salvando le chiappe Ottimo Ma io non scolpirlo Una via di fuga, regà Ok Devo mettermi a prendere A scomare il ferro È Laura che fa esperienza Noi che ci salviamo Sì, Laura vuoi anche la mob farm Non lo so No, eh Non pretendo tanto Mi servirebbe solo Un po' di ragione Un Abil Un Abil pure La cago La cago fuori adesso Sbaglio Hai preso il kit Eh? Hai preso il kit? No E avete una ascia Sì No Venga Grazie, grazie Ah, e Cumuli mortali Tenete Cosa? Che che? Ah, sale di neve Di neve I cubi di diamante Me ne faccio Dei cubi di diamante E aiuta a surim A diventare più forte Diventa più forte Ok Allora, tieni Aspetta Ragazzi Uno Mi cagate Uno si fa l'armor L'altro Io l'ho già fatta l'armor Mi faccio l'armor Eh, l'altro L'ho lì questo, va O questa Qualcavolo che è Non riesco a prendere la Ragazzi Il lore chef Ha fatto una kill Oddrittura Questa la vinciamo Lore mi stai battendo Ok Io sono qui Appena arrivate da me Shiftatevi No, no, no Lore, Lore, Lore Fermo Silenzio Silenzio Silenzio, Lore Sono sopra di noi Li vedo Come li vedi? Come fai a vederli? Oddio Mi stanno sfresciando Segreto Ok, ottimo Io butterei giù quello là Io l'ho capito Ok, sali, sali, Lore Eh, sì Dammi il tempo di rompere i blocchi Se ne arrivo Mamma mia Ok, uno è andato C'è uno è andato E' andato giù Forca troia Ah, ma c'è un pillar qua Eh, sì Cos'è un pillar? Che malattia è? Un pillar Una colonna Che malattia Eh, si rimani e è grave Eh, lo so, lo so Cos'era quello sforzo? Oh mio Dio, oh mio Dio se faccio la cosa della vita Però se non mi registri Suri, qui, veloce Sì, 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 arrivo Arrivo, arrivo, arrivo Oh mio Dio, mi sono cagato addosso Suri, veloce Lore, tu controlla quell'altro Arrivo, eh Vai, vai, vai Mi stai registrando? Mi stai registrando Datemi una mela Ti sto registrando No, porca troia Allora, devi starcene giù tu Ecco Grazie, Lore Non mettetevi sul bordo C'è uno sopra di noi sui fiori Grazie Uno sopra di noi sui fiori Sui fiori Ok Vai Ok, ci sei Penta kill Vai Già che non ce la farò mai nella vita Vai, vaul Vai, vaul Mai, mai, mai nella vita Mai nella vita ce la fa Dai che ne ho un po' di uno Adesso vi diamo il gol Dai, dai Ma quanto è l'agato? Rip, vaul No, ragazzi Dai, adesso dobbiamo fare anche noi No, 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 fermo Fermo, fermo Dimmi, fermo Occhio, ce n'è uno dall'altro lato tuo Dal lato opposto a te Io vado a toccare quella Corri, corri Via, scappa Vai, via Vattene i verti là Salta dove sei salta Veloce Salta Ce n'hai due E se è circondato Veloce Butta lì giù Butta lì giù Butta lì giù Ce n'hai due dietro Fukuzione Uno solo Aspetta Ne sono altre due In centro dove eri Prima No, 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 no Non ci niente No, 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 no Dai, non puoi Occhio, occhio Uno ne è Chiudi dietro No Oddio Non ci credito Occhio Fermo Nessuno si accade Occhio al lato Chiudi Vattene Vattene da lì Vattene da lì Vattene da lì Che brutta Guarda Occhio Spaccalo sopra Spaccalo sopra Aspetta Tienila Tienila La lava Riprendila Occhio sopra No, no, no Non farlo Non farlo Occhio Aiuto Scendi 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 Rompi sotto Vai Vai Blocca sopra Blocca sopra No, tu Scava sotto Scava sotto Scava sotto Non troppo Ti diciamo noi Quando fermarti Ok Non vedo niente Ok Fermo Ok Adesso Non vedo Niente Fermo Fermo Ok Ma che sono sti qua Piazzati dei Amici Occhio La lava C'è della lava Vicino No, l'ho messa io per far luce Ok Occhio indietro Occhio indietro adesso Sì Allora Continua dritto davanti a te Continua dritto davanti a te Di qua Dall'altro Eh ma c'è la lava Ok Aspetta Lì sopra dove hai piazzato la lava No, no, no Avesse la lava lì Chiuditi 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 Come se non ci possono domani Dove vai? Ancora che sei Quanto è arrivato Alcone Fa niente Allora aspetta Vuoi fare la cosa Tattica Sì Vado da un'altra parte Da sotto No, no Allora scava in giù Aspetta Fermo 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 Scavare la tua destra Alla mia destra Occhio che sta scendendo Passo di te Destra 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 Vai a destra Affidati Destra Veloce No Sinistra Sinistra Dritto Vai dritto Vai dritto Occhio sono sopra di te Chiuditi dietro Chiuditi dietro Chiuditi dietro Quale è dietro Quale è dietro Quello Quello lì Non vedo quasi niente Ok scendi Scendi Fermo Ok Ok Adesso puoi romper ancora due cubi sotto di te Rompi due cubi sotto di te Non sul legno Non sul legno Non sul legno Quello sotto Quello dove sei adesso Due cubi sotto Uno Due Ok Attento alla Soul Sand Fai un ponte Fai un ponte Fai un ponte per tornare fino a su E li inchiappetti tutti Come fai? Togli la Soul Sand Togli la Soul Sand Togli la Soul Sand Ok Eh ma loro c'hanno gli archi Se vado lontano Ma che te frega Non ti caga Ne strisce nessuno Vai che se c'hanno Non blocchi Non blocchi Non blocchi Non blocchi Non blocchi Non blocchi Va bene va bene Sali tu Gioca da shift Gioca da shift Oh mio dio Sanno dove sei Aspetta sanno dove sei Allarga Meno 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 Non si capisce niente Oh si Quanta gente Vai Suri No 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 Partita epica anche se è incasinata Ma questi due adesso si sono bloccati qua dentro Dov'è che sono Dov'è che ero io Non si muoveranno più da qui lo sai Dov'ero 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 Li avevi tutti intorno Ragazzi direi che questa partita è stata abbastanza epica Avevo due occhi oltre i miei Anzi ne avevo sei in totale Quindi ringraziamo Vol e Lore Schaeffer Buongiorno Prima che muoiano Direi di finire qua il video Ci vediamo in un prossimo episodio E ciao a tutti Ciao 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 ciao